Buonasera amici, mi chiamo Giuliana Bernucci. Sono qui per parlare un po' della mia formazione in italiano. Era un sogno da piccola perché i miei bisnonni erano italiani, però non avevo ancora l'opportunità. L'anno scorso ho visto su Instagram il corso del professor Silvano Formentin. Dopo una settimana di sperimentazione ho deciso di farlo come una sfida per me. Nella verità non credevo di parlare tanto bene, ma il tuo corso è molto buono. Ci sono delle lezioni facili, ma allo stesso tempo importanti con frasi del nostro quotidiano e poca grammatica. Dopo 8 mesi ho finito il corso e ho ricevuto il mio certificato in esatti 8 mesi. E oggi, dopo più di un anno, riesco a parlare, capire, leggere libri, guardare film senza leggenda. Grazie, professor Silvano, il tuo metodo è davvero molto buono.